Io sono bello come Andrea, sono un figo come Andrea, sono cattafratto come Andrea, e c'ho fighe come Andrea Andrea, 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 Andrea Dupree, Andrea, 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 Andrea Sono un bianco come Dupree, sibaritico come Dupree, c'ho fighe sul collo come Dupree, io mi vesto come Dupree Lavata rossa come Dupree, labbra rossa come Dupree, ovunque io vado sono Dupree, le mie troie come Dupree Sono strapagato come Dupree, sono stramato come Dupree, intervista con Dupree, bello figo gu, sono Dupree La mia figa bionda come Andrea, la mia figa mora come Andrea